Buongiorno e bentrovati alla rassegna stampa di TG Plus della provincia di Venezia. Oggi 26 maggio partiamo con la nuova di Venezia e Mestre. Tassa d'imbarco sì del TAR, il primo round va al comune. Nell'ordinanza i giudici amministrativi ritengono infondata la richiesta di sospensione di Save. La società si dice sorpresa e preannuncia ricorso in posizione illegittima. Sedia a sdraio e dose in mano a Mestre, c'è la strada del buco. Queste sono foto fatte da qualche finestra e inviate ai giornali, ma si vede chiaro e tondo. Insomma, a Mestre sappiamo che c'è questo problema da tanto tempo. Basta domiciliari, libero l'ex sindaco Fragomeni, la storia di Santa Maria di Sala che va avanti da un pezzo. Via lo striscione, verità per Regeni, nuova polemica in municipio, è il caso di San Donà. E poi altre notizie di cronaca che troviamo: muore a 43 anni Alessandro, si era sposato solo 2 mesi fa, una triste notizia. Si parla anche di Vogalonga, debutta lo sponsor e il numero chiuso. Andiamo su Gazzettino. Venezia sì alla tassa d'imbarco, la Save è sconfitta, però Italia, Lufthansa ok alle nozze, Giorgetti è una vera svolta. Lo smog, stretta dell'Unione Europea, l'Italia si ribella, inquinamento, nuove regole, il governo, ci sono specificità dei territori, le regioni del nord, scelte irragionevoli, ne abbiamo parlato anche ieri con Giorgetti di questa, con Ciambetti, qui si sta parlando di Giorgetti sopra, ma diciamo che quando i nomi si assomigliano un pochino poi, ma noi abbiamo parlato con Ciambetti, presidente del Consiglio regionale del Veneto, proprio di questa faccenda della stretta dell'Unione Europea, che l'Italia dice, sinceramente il Veneto ancora di più. Infatti ieri con il presidente del Consiglio di quello abbiamo parlato. Uccise il fidanzato, rischia l'ergastolo, andrà a processo, resta l'accusa dell'omicidio volontario, è la storia della ragazza che ha ucciso il fidanzato a Padova. E il giro capolavoro di Zana, oggi la sfida alle 3 cime. Un po' tutti i giornali parlano del Giro d'Italia, infatti anche il Corriere del Veneto vedete che butta questa notizia, e le lacrime di Zana in famiglia, tutti i calciatori io pecora nera. È bellissima questa faccenda, perché quando si vede che un ragazzo vuole fare uno sport e bisogna lasciarglielo fare, proprio lui è l'esempio, no? Infatti è diventato un campione di ciclismo. Zaia all'Europa, venite, vi sfido sull'autonomia. E poi sui LEP qualcuno si illude, sono un boomerang, state attenti. Qui si parla ancora della tassa su chi parte il primo round a Brugnaro, e la storia di Santa Maria di Sala ancora, sì, la decisione del GIP su Fragomeni, insomma, nessun pericolo, quindi vengono liberati i 2 sindaci che avevano fatto degli illeciti. Torniamo anche sulla faccenda, c'è una piccola foto che riproduce la storia di Anica, che era morta quando l'hanno gettata nel Piave. E su Venezia, Notizie Plus Venezia, troviamo notizie che comunque girano anche da ieri. Sapete che nei portali le notizie rimangono anche qualche giorno in più. Poi Confindustria e sindacati firmano il patto metropolitano. Trovate questa notizia anche qui sulla pagina, perché abbraccia un po' tutto il Veneto, ma la cosa bella è che c'è anche il presidente Leopoldo Destro che dice la sua, e trovate anche un video che abbiamo pubblicato ieri, e se volete sentire proprio come racconta lui la storia di come è stato firmato il patto metropolitano, diventa anche molto interessante per quelli che insomma sono appassionati di questo genere di notizie. È tutto anche per oggi.